credit card racers la mini carta di credito per i ragazzi che vogliono dare potenza al loro bolide inserisci nel tuo bolide la carta di credito personalizzata e vedrai la tua macchina allungarsi mentre la sua potenza crescerà incredibilmente ed ora via razzo per vincere ancora sempre stai diventando un campione perché credit card racers è per campioni credit card racers il tuo bolide personalizzato come sempre da linea jig